Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Comendone veneziano. Gran Premio degli Stati Uniti, Austin, penultima tappa del mondiale. Gigione 243 punti, Alonso 237 punti, 6 punti di vantaggio per il piccolo Gigione. Le possibilità di vittoria sono tantissime, ma non possiamo fallire nel Gran Premio degli Stati Uniti d'America. Anche Vettel ha una possibilità di recuperare, ma deve vincere 2 gare e sperare in 2 ritiri sia di Gigione che di Alfonso. Se vinciamo il mondiale, Tori Black è pronta a... chi lo sa? PS, andiamo e spacchiamo il culo a tutti! Vai ragazzi, Gran Premio degli Stati Uniti, dopo il vaneggio comendiano adesso, concentration, please, 2, vai! Ottima partenza di Alfonso, vai Alfonso! Mamma mia, Hamilton forse tamponato. Che cazzo succede? Vabbè, io non ho fatto niente, meno male. Perché forse Hamilton ha fatto... Mamma mia! Per guardare dietro, cosa ho rischiato? Mamma mia, che duello con Vettel. Ma che cazzo, Vettel, vaffanculo! Non ci credo. Non ci voglio credere. Non ci credo. Non ci credo. Cosa mi sono inculato? Non ci credo. Non ci credo. Ma anche Hamilton, che culo! Era finita, parcheggia e spegni il motore. Che culo di merda. Che culo di merda. Chi va a vincere? Schumi, mamma mia, cosa ho rischiato. Adesso ragazzi, è colpa mia. Ma è colpa mia. Per carità, ho avuto bava, che Hamilton... Io avevo visto che Hamilton all'inizio aveva tamponato qualcuno e mi è andata bene, ma possibile. Possibile. Ritirato, avevo una chance fenomenale. E invece, terzo ritiro stagionale. Ma non ci voglio credere, cioè... Non ci voglio proprio credere, ma non lo so. Adesso rientra anche Sebastiano. Guarda che culo di merda che ha Vettel. Certo, fortunato anch'io perché veramente Gigione, per fortuna che Gigione ha fatto la cagata. Va buon raga, andiamo a Interlagos e ci giochiamo tutta l'ultima gara, non che credo. Ragazzi, ultima prova del mondiale, Interlagos. È stata una stagione incredibile. Ha cominciato alla grande Gigione Hamilton. Poi Fernando Alonso ha rimontato con delle prestazioni indescrivibili. Vettel è partito malissimo, ma adesso anche lui è protagonista. Gigione Hamilton, 243 punti. Fernando Alfonso, 237. Sebastiano Vettel, 221. 3 piloti, un solo vincitore. La posta in palio è altissima, l'onore, le pompe di Tori, tante belle cose. San Paolo, Gran Premio del Brasile, 18 giri da paura. Vettel vs Gigi vs Alfonso. Pole position di Sebastiano, terzo Gigione, quarto Alfonso. Ragazzi, basta vincere, una vittoria e siamo campioni, anche se Hamilton arriva secondo, Vettel terzo e così via. Ragazzi, purtroppo 3 ritiri in 19 gare, una buona media, 3 o 4 vittorie, adesso non mi ricordo, tanti piazzamenti sul podio. È stato a mio avviso un bel mondiale, fatto anche di colpi di scena, di pazzie comendiane, ma insomma, senza le pazzie comendiane che cazzo di mondiale è? Buon ragazzi, andiamo e qua devo farmi un culo grande come il culetto della Bindi. Vai raga, vai raga, vai raga. Vai ragazzi, ultima tappa del mondiale. La folla è nervosissima, tutto il mondo è nervoso. Vai Alonso, vai Fernando, subito una partenza figa. Andiamo anche di carburante elevato, non possiamo sbagliare niente in questa gara. Vettel parte benissimo. Spingi. Mamma mia, vai, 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 siamo primi. Siamo primi. Siamo primi. Siamo primi. Carburante normale. E adesso voglio la fuga comendiana. Andiamo a vincere questo cazzo di mondiale. Vai ragazzi. Vai ragazzi. Interlagos è una mia gara, ragazzi, dove... Ecco, ma evitiamo le cagate, sapete ragazzi, dove non sono capace lo ammetto.
Tante gare in Oriente le ho fallite perché non ho fatto le prove libere, perché sono una pippa. Ma dove conosco le gare il Comendone è un buon pilota. Niente di eccezionale ma un buon pilota. Bravo Alonso. Vai Fernando. I tifosi della Ferrari sono già impazziti, ma manca ancora tantissimo. In questo momento Fernando è campione del mondo. E le pompe di Tori si avvicinano. Vai ragazzi, calma. Vai ragazzi, calma. Primo giro ormai completato. Il titolo costruttori invece ormai è saldamente nelle mani della McLaren Mercedes. Primo giro completato. Gigi vuole, deve recuperare, ma questa è la mia gara. A Interlagos voglio dominare, perché posso dominare. Hamilton mi pare quinto Hamilton. Quinto Gigione. Ma qua non siamo in Oriente. Qua non siamo in Oriente. Qua il Comendone gira che è un piacere. Lo sapete ragazzi, io amo le gare di una volta. Le gare nuove mi fanno proprio cagare. Comunque Vettel non molla. Vettel ha fatto una rimonta da fenomeno. Grandissimo Sebastiano. Molto più in difficoltà invece Marcone Webber e Massa, ne parliamo. Vai, altro giro completato. Gigione è in difficoltà. Gigione è in difficoltà. Ha perso già un mondiale nel 2007 con Kimi Raikkonen all'ultima gara. 1,16, buon giro. Il ora disponibile può essere attivato quando ti trovi nella zona prestabilita per l'uso del DRS e la vettura che ti precede ha un distacco inferiore a Hamilton quarto, Hamilton recupera, Gigione recupera posizioni, ma me ne sto andando ragazzi. Giro record di Bruno Senna, che è il nipote ragazzi, non il figlio del grande Ayrton. Ayrton non ha avuto figli e non si è mai sposato, anzi si è sposato ma da giovanissimo e poi si è mollato quasi subito. La tensione è altissima ragazzi, il pacco trema. Intanto inquadrata Tori, mamma mia che cagata, cosa cazzo è successo? Mamma mia, ragazzi, Gigione è secondo, e sta tentando il sorpasso. Oddio Gigione, Gigione ormai è arrivato, Vettel è terzo. Adesso ragazzi non posso commentare, c'è un po' di pietà. Non ce la faccio proprio, sono troppo teso. Porca puttana! Stai calmo, cazzo, Comenda, porca troia! Dai che il mio giro record è un bel giro. È solo di un decimo, anche meno, sopra al fastest lap di Hamilton. Adesso devo fare dei giri veloci, cazzo. Ma porca puttana! Mamma mia, non ce la faccio.
Scusate ragazzi, ma proprio c'ho il cuore in gola. Tutto è pronto, effettua la sosta ai box in questo giro. Hamilton ti sta lentamente raggiungendo. Bisogna capire se Hamilton va ai box subito. Vorrei andare insieme a lui, cazzo. E giocarmela coi meccanici. Oh, comunque Vettel terzo e mamma mia che mondiale. Ce lo giochiamo ai pit stop sto mondiale, porca puttana. Nessun ritiro intanto. Box, rientra ai box. Vediamo cosa fa Gigi. Fai attenzione, la vettura alle tue spalle deve Gigi, vai limitare il box. consumo di carburante. Devo fare un giro da campione. Ci giochiamo tutto qua. Ci giochiamo tutto qua. Calma. Gran calma Kumendon, gran calma. Dai, migliore prestazione assoluta. Dai Kumendone, dai l'impresa. Stai piombando su un gruppetto di piloti più lenti di te. Dai l'impresa. Dai l'impresa. Ci giochiamo tutto qua ragazzi, eh. Rientra ai box. Guarda che giro che mi sono sparato. Cazzo, era il giro record assoluto. Bene, l'ho fatto nel momento giusto però. Fatto nel momento giusto. Ok. Dai. Veloci, fioi, veloci, veloci, veloci. Esci subito. Veloci. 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 Fai attenzione Veloci. a non attraversare la Veloci. linea bianca in uscita Veloci. dalla box o subirai una Veloci. penalità. Veloci, Gigi è qua, Gigi è qua, Gigi è qua. Gigi è qua. Gigi è qua. Sì. Non sono previste Sì. altre soste ai box, Siamo cerca davanti. di preservare i pneumatici. Siamo davanti. Siamo davanti. Merito del giro superbo del Comenda. Grande Comendore. No, ho sbagliato, aspetta, facciamo dopo. Non è che siamo vicini alla mega impresa. Dai ragazzi. Mancano 8 giri. Mamma mia che finale però ragazzi, che culo, un finale di mondiale meraviglioso. Ok, ultimi giri andiamo di nuovo di mescola veloce. Dai che ma non manca tantissimo. Dai Comendo. Giro record di Hamilton, le sta tentando tutte Gigi. Gigi le prova tutte. Ragazzi, ho fatto il giro record. Mi sono concentrato al massimo, scusate, ma proprio non riuscivo a commentare. Adesso 2 giri di fuoco. 1,15 e 0,82 è un bel giro comunque, eh. Vediamo se qualcuno batte il mio record. Nessun ritiro comunque. 2 laps remaining. Ecco, vaffanculo Gigi.
Dai ragazzi, siamo a un passo dal titolo. Siamo a 2 giri del titolo. Ecco, adesso commento, vedi, mi perdo. Non riesco proprio a giocare e ciaccolare. C'è niente da fare. Gigione è vicinissimo adesso. Ragazzi, manca un giro. Manca un giro. Dai, cazzo, dai, sto mondiale è stato veramente stressante. Final lap. Che ti segue si sta avvicinando. Final lap. Sta maturando per Alonso il primo mondiale con la Ferrari. La Ferrari non vince nel 2007, la Kimi Raikkonen sempre qua a Interlagos. Stiamo calmi ragazzi, stiamo ben calmi. Dai. Che il premio è meraviglioso se vinciamo. Dai che manca poco. Dai, con il cuore stiamo portando a casa sto mondiale. Con il cuore comendiano. Dai ragazzi. Dai che manca poco. Hamilton è qua. Gigi è qua. Adesso Gigi oserà sicuramente, ma forse non ce la fa perché è distante. Ultima curva. Attenzione. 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 E Alonso, dai cazzo, dai! Siamo campioni! Forse siamo campioni del mondo! Siamo campioni del mondo! Siamo campioni del mondo! Cazzo sì! Campioni del mondo! Arrivano le pompe di tori! Vai di pompe di tori! Sì! Sì! Campioni del mondo! Campioni del mondo! Campioni del mondo! Hamilton, sucami ben il pacco! And we are the champion. Assolutamente fantastico, congratulazioni. We are the champions. We are the champions. Abbiamo vinto. La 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 la. Che voce, ragazzi, che commenda, che Alonso. Ragazzi, è fatta, abbiamo vinto il titolo. Abbiamo vinto il titolo per 2 punti. Se non ho fatto male i calcoli, sono 2 i punti di vantaggio. Ragazzi, sono felicissimo, impresa incredibile, mondiale stupenda. Adesso chiaramente non è finita la Formula 1 sul canale del Commenda, adesso mi riposo un po' da F1 2012, ci spariamo un bel po' di mod di GP4 e dopo vediamo di fare qualcos'altro con F1 2012. È stato un mondiale incredibile, veramente stupendo, grande massa 15esimo, nessuno ritira l'ultima gara, bene, sono contento. E niente ragazzi, titolo costruttori alla McLaren, ma titolo piloti a Fernando Alonso. E adesso scusate ragazzi, ma Tori mi aspetta. Ciao a tutti dal Comendone veneziano. Ciao! Brava Tori, brava Tori, brava.